Buongiorno e buon inizio di primavera. Oggi è la giornata internazionale della poesia, ma in Palestina anche la festa della mamma. E quindi ho pensato di unire queste due ricorrenze e da un lato leggervi un grande poeta palestinese scomparso recentemente, che ha avuto una vita estremamente difficile a causa del suo attivismo, per la causa del suo popolo. E dall'altra parte un'autrice donna, la poeta Sylvia Plath. Di Mohamed Darwish ci sono pochissimi scritti tradotti in italiano, ci riferiamo soprattutto alla trilogia palestinese edita per Filtrinelli. Io sto aspettando il libro, quindi quello che vi leggerò è Pensa agli altri, e l'ho preso da internet. Pensa agli altri, mentre prepari la tua colazione, pensa agli altri, non dimenticare il cibo alle colombe. Mentre fai le tue guerre, pensa agli altri, non dimenticare coloro che chiedono pace. Mentre paghi la bolletta dell'acqua, pensa agli altri, coloro che mungono le nuvole. Mentre stai per tornare a casa, a casa tua, pensa agli altri, non dimenticare i popoli delle tende. Mentre dormi contando i pianeti, pensa agli altri, coloro che non trovano un posto per dormire. Mentre liberi te stesso con le metafore, pensa agli altri, coloro che hanno perso il diritto di esprimersi. Mentre pensi ad altri, quelli lontani, pensa a te stesso e di, magari fossi una candela in mezzo al buio. di Silvia Platt vi propongo invece, edito da Mondadori, è un vecchio tascabile, la poesia Ariel, che come sappiamo Ariel è anche nominato nella Bibbia come il leone. Qui è in chiave femminile. Stai nel buio, poi l'insostanziale azzurro, versarsi divette e distanze. Leonessa di Dio, come in una ci evolviamo, perno di calcagni e ginocchi. La ruga si incide e si cancella, sorella al bruno arco del collo che non possa serrare. Bacche, occhio di moro oscuri, lanciano ami. Boccate di un nero dolce sangue, ombre, qualcos'altro, mi tira su nell'aria, cosce, capelli, dai miei calcagni si squama, bianca godiva, mi spoglio, morte mani, morte stringenze, e adesso io spumeggio al grano, scintillio di mari. Il pianto del bambino nel muro si liquefa, e io sono la freccia, la rugiada che vola suicida, in una con la spinta dentro il rosso occhio, cratere del mattino.